Appartata in so che più non abitiamo, volpeggia sotto vetro, là dietro con i dadaumpa, sui sedili di un'anglia, nelle lontanazze impolverate dei semafori creduti incantati per sempre sul verde, tra gli omissi smuti come ad arco l'ascolta col bue sulla lingua, nel regno dell'astore dove più in alto tra i calcinacci dei vogliamo tutto, canticchia l'alibi della libertà, nelle partitelle acciottolate quando ragazzi sino a sera si dicono mazzola, si dicono Rivera, appartata sull'impronta fradicia scavata all'idroscalo di Ostia, tra le mura puntellate dell'inacase, sul cinguettio da comari e sul raglio ripugnante degli imbonitori. Grazie per la visione! Grazie! Grazie!